Io me ne voglio andare di qua. Ma possiamo morire qua. Se se ne accorge il papà è un cazzino. Tanto prima che lo devi venire a sapere. Le famiglie buttano il sangue della vader tutto un anno, poi arriva lui e senza fare un cazzo. Guadagna tre volte di più. Quest'anno le olive vanno a 2 mila di dal quintale. Beh, e chi se ne compri? Io. Ciccio Paradiso. Non sai pure tu che fine fanno quelli che si mettono contro usino? Bianca, tu stai scherzando con il fuoco. Se con Paschetti mi viene a sapere che te la fai copiata. Quest'anno non si paga, non si regala. Tutti qua stasera. A Cicci ci penso io. Bianca, portano poco di veino. Piano c'è la mia figlia Bianca, tu. A me non mi ha mai peccato nessuno. E se qualcuno vuole fare la guerra con me? No, no. Qua è un casino. Fai la guerra con questo delinquente, Antonio. Devi essere come allora. Non abbiamo la terra. E noi facciamo il prezzo. Siamo i primi di sapere! O Ciccio è stato? Secondo me sa tutto. Basta farci cichare il sangue da sti forestini. Chi semina spina non può camminare scalzi. Ciccio! Ciccio! Grazie a tutti.